Benvenuti. In questo video vi mostrerò come attivare il Wi-Fi sul vostro Microsoft Surface Pro 12. Quindi, per attivare il Wi-Fi dovete aprire il centro di controllo toccando queste tre icone nell'angolo in basso a destra del vostro dispositivo. Poi toccate l'icona del Wi-Fi per attivarlo e toccate l'icona della freccia per aprire l'elenco dei router Wi-Fi a cui potete connettervi. Potete aggiornare l'elenco Wi-Fi toccando l'icona Aggiorna proprio qui. E dopo aver selezionato il Wi-Fi a cui volete connettervi, dovete inserire la password. E questo è tutto. Grazie per la visione. Se il video vi è stato utile, iscrivetevi al canale, lasciate un like e un commento. Al prossimo video.